O mio bambino caro Mi piace bello bello O andare in Porta Rosa A comperare l'anello Sì, sì, ci voglio andare E se lo amai, signor Andrei sui ponte vecchio Ma per buttarmi in arno Mi stroco e mi dormendo Andrei vorrei morir Babbo Pieta Pieta Babbo Pieta Pieta E se lo amai, signor Grazie Grazie